Un ricadito, va, è amouro Chi non è tanto esperto che lo dono, questo fa Chi è che sono i tuoi mani Non è... Non è tanto esperto quello dono E' un mezzo di Ocana, un po' di merda E' un po' di merda Bravo Dimincio! Bravo Dimincio! Bravo Dimincio! Bravo Miccio! Bravo Miccio! Bravo Miccio! Bravo Miccio! Un altro quale che ha seguito! Per c***o c'era l'altro nuovo! No, otto falli! Il primo del camion frigo! Perché si butta sedia? Si è preparato, fai la scaletta!